Ragazzi, so qual è il problema. Si parla d'amore. Ma allora siamo nella merda. Ragazzi, non ho speranza. Questa qui è un deruola. Le dieci regole per farla innamorare. Tuo padre è qui per insegnartene. No. Regola numero uno. Il cacciatore deve conoscere la sua prega. Altezza? 1,70. Fisico? Figa. Stile? Figa. Ma una un po' più accessibile? No, eh. Fatti notare. Devi ammettere che nel campo dell'amore hai poca esperienza. Poca. Zero. Ciao. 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 Che figura di merda. Ciao. Oddio, mi sono dimenticata. Abbiamo trasformato la festa in un ingiri party. Marco. Ti stavo cercando il bagno da quella parte. E ragazzi, voi non l'avete visto? Questo qui è l'incrocio perfetto fra Brad Pitt, Natal e che ne so. Eh, l'amore. Prima ci porta in cielo e poi ci getta nell'abisso. Voi non ci crederete, ma questa è una collezione di donne allucinante. Questo Ettore non sa contro chi si è messo. E scappiamo. Oddio, Marco. Oddio, la tenda. Fermatelo. Ci guadagnite. Marco è bellissimo. La regola è solo una. Quale? Carta di credito. Bravo. Ciao. Ciao. Grazie a tutti.